E' 15-0. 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 Questa è la mia? La mia? Questa è la mia? E' molto annissimo. Quarante anni. Foglina. Gioco. Gioco. E' un bel giro. E' un bel giro. Fai Vecchino. E' un bel giro. Svarno Sancho. Medvede. C'è ciò che montava... Parfitta finale. Tirek. Il sotta. Sì. Sì. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti